ragazze e benvenuti in questo nuovo video. In questo video cercheremo di fare un altro slime. Prima fa vedere tu cosa serve. Ok, un bicchiere, appunto. Un bicchiere, qualcosa per girare, tipo un bastoncino, sì. E la colla vinilica. Due ne abbiamo perché una è finita. Scusate. Colori, li potete trovare da Ikea questi. Sì, appunto. Se no, colori sono fantastici, io lo faccio rosa, tu? E io lo faccio verde, dai. Ok, questo allora per mia sorella. Bene. E poi questo detersivo qua. Potete usare il Dixan o il Dash. Noi abbiamo questo qua perché in un video abbiamo visto che usava questo qua. Che si chiama muschio bianco. Quindi ve lo lascio qua un attimo. Così poi non serve che vi scrivete quale detersivo hai usato. Ecco qua. Bene. Quindi io direi di iniziare. Allora prendiamo un po' di colla. Io prendo questa. Sì. Dico, sì, non c'è più niente qua dentro, ve lo dico. Qua dentro. Ve lo dico già da subito. Wow, questa però non si può aprire. Sì, si può aprire anche questo, no? Sì. Sì, non è difficile. È perché da tanto che non lo uso. Ecco qua. Non devi fare così, Veronica. Se scendesse ci farebbe un favore. Perché è piena questa, Aspettate, noi intanto continuiamo. No. Siamo riusciti, ok, raga. Siamo riusciti a metterne un poca, però. E la mettiamo in colore. Sì, siamo a maniche corte anche se il tempo è brutto. Molto brutto. Sì, già. Ma noi abbiamo caldo, quindi. Beh, poco perché Veronica sì. Ok, poco. L'altra volta quando avevamo provato con i glitter, lei aveva fatto tantissimo. Tu hai il cucchiaino proprio te. Sì. Oddio che carino il colore. È diventato un rosa pastello tipo. Perché non mio Dio, guarda che bello! Non ne ho messo tanto. Vediamo. Che bello. Guardate. Guarda il mio. Guardate com'è carino. Mischiamo. Sì, ma io non ho il cucchiaino. Cioè io. Quanta colla hai messo, vero? Me l'hai messa tu, Ti dà il cucchiaino. Forse è meglio. Metti dove ho messo il mio stecco. Così lo mettiamo di qua gli stecchi, tanto non ci servono. Vi conviene usare un cucchiaino. Sì, non ho uno stecco da kebab. Sì, perché. Cioè non da griglia, scusate per la parola. E il coso l'hai preso? Che cosa? Ah no, non serve la pretta. No, la pretta non serve perché usiamo il detersivo. Scusate che mi metto ancora un po' di colore. Proprio poco, perché non mi serve. Ma potete metterne quanto ne volete, aspettate. Però lo stecco è abbastanza utile perché quando tipo. Sì, giusto un pelo ne metto. Ecco una gocciolina. Dovete far scendere questo. Che bel rosa che ti è venuto. Ah sì. Il mio invece, anche il mio è un verde pastello. Sì. Bene, ora noi mischiamo. Ecco qua, ora potremo mettere il Chanticleer. Questo qua ve lo faccio rivedere, così poi ne cominciamo. Chanticleer. Cioè noi non l'abbiamo ancora fatto mai, quindi non sappiamo come verrà. Abbiamo visto un bambino che usava questo. Allora ne metto un po' per tutte e due, perché il detersivo ce ne vuole poco. Vedete? Cioè, basta, ne facciamo pochissimo e poi se ce n'è, scusate la lavatrice, se ce n'è da aggiungere. Oh che bello! Vedeva sto video comunque. Sì, allora. Sta venendo! Oddio, il mio sì. Anche il mio? Eccolo qua. Non sporca? Veramente? Non sporca? Sì. Sporca pochissimo? Sì, poco.
ricetta. Il mio sporca. Anche il mio. Ecco, vedi. Vabbè, viene un po' grumolosa, ma sporca, ma poco, vero? Tanto. No. Anzi dai, proviamo ad aggiungere un po' di questo perché il concetto c'è, perché visto che si dice no, proviamo a mettere da qui, che prima avevo provato da qui, si lo fa. Il concetto c'è, quindi usate questo, ve lo lascio qua davanti. Puoi mettermela tu. Ok, così. Scusate. Aspettate. Allora, praticamente vi lascio comunque il dash qua. Il dash, vabbè, questo qua. E praticamente non è ancora venuto. E ora abbiamo messo il colore, anche la colla. Ops. Aspettate. Terza volta che è sporca. Anche Veronica ha sporcato la sedia. Sì, perché tu mi hai sporcato. Bene. E ora è venuta? Sta venendo. No, hai messo troppo dash. È Chantecler. Vabbè. Bisogna sempre metterne pochissimo, io ne metto pochissimo. No, non viene. Assolutamente. Prima era venuto però. No. E anche tu? Ops. L'ho messo troppo. No? No! Si sta formando! Il mio si sta formando! Perché è mio! Si sta formando, raga. Guardate, vedete come si è deformato? Si sta tutto mettendo in un angolo. Sì, anche il mio. Più o meno, dai. Sporcherà, ma Non mi importa, almeno ce l'abbiamo fatta. guardate, Anche il mio. non ce n'è più, mettiamolo ancora un po'. Sì, dai, metti. Vai. Stop. Vi lascio sempre questo perché non si sa mai. Mettine un po'. Ops, Vabbè. meglio. Porca lacca, grazie Geo. Oddio, che è il mio. Quello è il mio. C'è venuto alla grande, raga. Sì, è venuto. Guardate. Aspettate, proviamo ad aggiungere questo un po'. Basta. Sì. Un mito, guarda. Un mito siamo. È fortissimo. Io provo. Sporca. Ma poco, ma senti che la consistenza? Sentite la consistenza? Sì, aspetta. Il mio non sporca nel bicchiere. Guarda. Guarda, il mio non sporca nel bicchiere. E neanche il mio è nel bicchiere. Guarda qua nel bicchiere. Ok, tocchiamo. Non sporca il mio! Il mio sì. Il mio no. Aggiungo un po' di dash, va bene? Dash, cioè non è dash. Sporca un po' nelle mani però. Sì, ma è fighissimo. Falla vedere agli spettatori. A lei è venuta, a me no. Mi sembra di no. Non sporca. Vedi? Sì, è come il mio. Vediamo. Senti, guarda. Sì, è Sporca come il mio. poco? È come il mio. No. Come no? Il tuo non sporca, vedi? No, sporca Posso se la pezzi. sentire? Oddio, il tuo è fighissimo. Sai perché? Perché devi aggiungerne ancora. Io ne ho aggiunto tantissimo. Di dash. Non c'è più niente qua dentro. Wow, allora aggiungete tantissimo dash, tanto non basta mai il dash. Non è dash, scusate, ve lo lascio qua. Intanto noi ci divertiamo. Ops, forse l'ho aggiunto troppo. No, meglio. Ecco, vero? Sì! Oddio! Sì, il mio è sporca solo a nomi. Veronica è sporcata la sedia. Vabbè, non l'ha sporcata perché è sporca lui. No, è un grummo quello. Oddio,
Oddio, abbiamo trovato la ricetta, quindi noi continueremo a farli. Prendete questa ricetta, usate questo. Lo scriveremo sotto nell'info box la ricetta. Guardate. Oddio, Ma sì, è bellissimo! è fortissima, cioè non sporca, cioè sporca agrumi, ma a pezzi, non importa. Sì. Noi faremo anche il video di come fare una bolla Con lo slime. ma quello già pronto. Sì, perché questo qua ci divertiamo troppo. Oddio. È troppo figo, dobbiamo metterlo sempre in contenitori perché sennò si sporca. Spero che questo video vi sia piaciuto. Un bacio e al prossimo video. Ciao! Ciao!